non si accontentava di un semplice capitano ma no voleva un capitano cantante e quindi ha trovato a niente meno che graziano galato nel giorno a tutti e grazie aspettate il fischio dell'arbitro sale il tifo nulla da fare se lei ha fatto il cucchiaio noi facciamo una forchetta attenzione ed è il palo è il palo si mette al centro e faccia quello che canta bello cantare queste canzoni con la malinconia volare nel suo cielo non chiesi mai chi è perché scegliesti me me che fino a ieri credevo fossi un re perdere l'amor quando si fa sera quando tra i capelli un po' d'argento lì colora può scoppiarti il cuore rischi di impazzire perdere una donna e avere voglia di morire lasciami lasciami gridare rinegare il cielo prendere assassate tutti i sogni ancora in volo li farò cadere ad uno d'uno spezzerò le avi del destino e ti avrò vicino perdere l'amore l'amore ecco allora signora mi sente? si allora abbiamo appena ascoltato la partita di pallone la canzone che nel 1962 ha lanciato la carriera di Rita Pavone applauso alla Rita grande la musica di questo brano è stata scritta per Rita Pavone da un altro cantante che proprio in quegli anni discuteva un grandissimo successo per 300 euro chi è questo cantante? eh? è Edoardo Pianello brava! brava! e ne approfitto per fare un saluto ciao Edoardo brava brava brava! ho brava A presto fraptare 4 ascoltare roles son Grazie a tutti. E allora andiamo a vedere come ho scritto. Piuttosto bravo, nomi maschili Carlo, stati California, alberi e piante, cipresso e va benissimo. Conduttori TV anche noi abbiamo Carlo Conti, sport purtroppo e curling. Curling, con la U al posto dell'A. Ho capito, ma non lo vede già nessuno sto curling, promuoviamolo. Curling è in pugliese, non va bene. Fumetti e cartoni animati, Carletto. Che non è il protagonista della canzone di Carra, ma Carletto è il principio dei mostri, un cartone animato. Sa tutto, non gli si può nascondere niente. Anche noi come tipi di vino abbiamo il Chianti. Allora sono uno, due, tre, quattro, cinque, con un totale di nove, sei, scusate, sei. Abbiamo dieci. Dieci. Fammi l'amore, forte e sempre più forte, come fosse la vera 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 vera. Sei secondi. Abbiamo fame, quindi sbrigati, d'accordo? Muoviti, ascoltami. Metti pure la maschera. Gli occhiali non ti servono. Te li tengo io. Bene. Gira su te stesso due volte. Fai un doppio salto indietro. No, sto scherzando. La mano, la mano, la mano, ok. Il vassoio è qua, il bicchiere è qua. Ti do io il via, attenzione. Tre, due, uno, via. Avanti, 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 sinistra, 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 no, non girati, 45 gradi a destra. Sinistra, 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 passi a sinistra Sinistra, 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 vai, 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 sinistra, sinistra Avanti, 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 avanti Avanti, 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 destra, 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 destra Avanti, avanti, non indietro, avanti, avanti Vai Luigi, avanti, passo lungo, avanti, avanti Vai, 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 destra, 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 avanti, avanti, avanti Destra, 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 destra Luigi Destra, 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 allunga sti passi Luigi destra avanti Luigi avanti dove vai sinistra sinistra Luigi sinistra avanti avanti ancora un po' a sinistra sinistra destra destra passi lunghi lunghi ti prego Luigi avanti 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 sinistra sinistra passi lunghissimi lunghissimi avanti e vai ragazzi io ve lo dico se dovesse avere un amicatore così non voglio mica la luna chiedo soltanto di andare di andare a fare l'amore ma senza aspettarlo da te non voglio mica la luna chiedo soltanto un momento per riscaldarmi la pelle guardare le stelle e avere più tempo il tempo per luna voglio mica la luna a domani a domani a domani a 100 giorni di famiglia ci vediamo domani